San Giuseppe San Giuseppe da ripetita da ripetita da ripetita un buon ragazzi un buon ragazzo da ripetita la buon ragazza da ripetita da ripetita in acqua da ripetita Merda Grazie. Grazie a tutti, grazie a tutti. No, non ti... ...il' smiles e il il nostro lavoro, ma sei se hai mai, treci... ...dimendo... ...quarte.